Ciao a tutti amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami i gemelli, tendenze energetiche predestinate per il mese di novembre e abbiamo la carta del mago, ragazzi. Quindi può essere un periodo di nuovi inizi, un periodo di nuovi progetti, anche un periodo di azione, magari i progetti già li avete, ma vi manca il manifestarli. Diciamo che novembre è un buon periodo per iniziare qualche cosa. Andiamo a vedere con i tarocchi. Vi ricordo che comunque le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come incastrare questi tre oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web dove trovate tutto quello che propongo e in più ci sono anche i link ai corsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di metafisica sui chakra, l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi e l'altro è un corso di numerologia che sto pubblicando in questo periodo. Tenete presente che sono anche aperte le iscrizioni per il corso di tarocchi di livello intermedio che si terrà a gennaio 2026. Comunque trovate tutto nella descrizione del video oppure sulla pagina web. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie predestinate. Ok. Wow, partiamo subito con un cavaliere di coppe, un papa, cioè ragazzi, cavaliere di coppe e papa, questa faccio un piccolo spoiler, poi andiamo bene a rivederlo, ma potrebbe essere la proposta. 10 di pentacoli. Wow. Abbiamo la carta della torre, un 6 di coppe, un 5 di bastoni, sette di coppe e 4 di spade. Bene, adesso andiamo a vedere un po' le energie generali del mese, cerchiamo di capire come si sviluppa l'energia, dopodiché andremo a fare i vari esempi, quindi per le persone che sono ehm, per il lavoro, per l'amore, insomma, andiamo a vedere un po' tutti i settori. Ragazzi, io sono rimasta un po' folgorata da queste tre carte così, perché effettivamente mi può parlare di qualche proposta per creare una comunità, un gruppo, può essere una coppia e essendoci il Papa e anche un 10 di pentacoli dopo, direi che potrebbe essere proprio una proposta di matrimonio o una proposta di convivenza. Se per caso siete già sposati o insomma avete già quella roba lì, potrebbe essere una proposta per collaborare con qualche azienda importante. Andiamo a sviluppare un po' le carte. Allora, partiamo da questo cavaliere di nuovo, il Papa. E un 7 di bastoni. Potrebbe anche trattarsi di una collaborazione in qualche progetto olistico. Andiamo a vedere il Papa. Forza e 5 di coppe. Andiamo a vedere anche 10 di denari. Ok, abbiamo un 10 di spade, un 3 di pentacoli, un 8 di spade. Non lo so, ho come la sensazione che davanti a questa proposta possa esserci come una sottile paura di perdere il timing, di perdere l'occasione, di perdere
il momento giusto, anche se vogliamo, no? È come se qualcuno pensasse che non c'è momento migliore, non c'è un solo attimo da attendere, mi verrebbe anche da dire. Andiamo a vedere questa torre. Cavaliere di coppe e diavolo. Io ho la sensazione che se per caso sia un tema di convivenza, piuttosto che di associazione, piuttosto che di matrimonio, credo che potrebbe esserci qualcuno vicino a voi che non è tanto d'accordo, che vi mette un po' come i bastoni tra le ruote, o come se non la prendesse bene. C'è un qualche tipo di offerta che voi ricevete, adesso io vado nello specifico con il matrimonio o con la convivenza perché c'è un papa, però il papa parla anche di collaborazioni, parla anche di contratti, di lideraggio, non so come si dica, di leadership, lideraggio, vabbè, avevate capito, no? Ehm, E quindi è come se questa proposta fosse molto allettante, fosse, io credo che per molti un po' anche quello che a cui aspiravano, però ripeto, potrebbe esserci come qualche energia intorno a voi che non è tanto contenta, che non è tanto contento. Andiamo a vedere il 6 di coppe. Abbiamo un re di spade e una regina di pentacoli, ragazzi. Sembra quasi che ci debbano essere delle regole. Guardate, anche queste carte, siccome c'è il 6 di coppe, che è una carta che ci parla di qualcuno che abbiamo conosciuto in un passato molto lontano, anche questa carta mi fa come capire che c'è come un sogno che potrebbe arrivare, diciamo, vicino, molto vicino a novembre. Ve la dovrete lottare con questo 5 di bastoni. 5 di pentacoli e re di coppe. C'è un qualche lato della situazione che crea come una difficoltà. Ora, potrebbe essere la condizione economica, potrebbe essere, prendetela così come ve la dico, una condizione educativa, quindi o l'educazione che uno di voi due ha ricevuto, anche se fosse una collaborazione lavorativa andrebbe bene, oppure un fattore di educazione proprio nei confronti dei figli, magari degli animali domestici, di chi vi è sotto, dei dipendenti. Andiamo a vedere il 7 di coppe. 6 di bastoni e ruota della fortuna. Voglio andare a vedere anche il 4. 3 di bastoni e 6 di pentacoli. Allora, sento che qui verso la fine del periodo si possono effettivamente aprire delle possibilità per, diciamo così, smettere di lottare per raggiungere quello che si vuole, un po' come dire, no, ok, ho già qualcosa, mi godo questo qualcosa e ne sono grato. C'è qualcuno che non vuole cambiare, abbiamo ruota della fortuna al contrario, torre al contrario. Quindi c'è come qualcuno che potreste essere spaventati probabilmente da questa situazione. Vi faccio un esempio. Sono anni che vi frequentate con questa persona, 10 anni, ed è come se la relazione avesse bisogno di uno scatto in più, se fosse una questione lavorativa, un rinnovo di contratto. E vi viene anche fatta questa proposta, però per certi versi come se il passare al livello successivo, quindi
mm, diciamo, potrebbe essere ufficializzare la relazione piuttosto che creare come questo contratto stabile, vi facesse paura, vi condizionasse. È come se qualcuno di voi pensasse che una volta che si faccia quel determinato passo, ehm, io ho la sensazione che qualcuno di voi pensi che sia un movimento, se vogliamo, azzardato. Cioè un po' come non so ancora se sto abbastanza bene, se è quello che voglio io, perché sì, potrei volerlo nella mia testa, però effettivamente sono disposto o disposta a fare questo cambio. E questo ve lo dico soprattutto se ci sono già dei figli che sono, magari non sono vostri, sono del partner o della partner, oppure ci sono, in caso di aziende, diciamo collaborazioni lavorative, è come se ci fossero già dei pregressi da dover rispettare e in qualche caso da dover lasciare. Vi faccio un esempio, vi propongono un'esclusiva e voi dovete lasciare indietro tutti i vecchi clienti che vi hanno dato da mangiare fino ad oggi. Quindi c'è come un momento di ci penso e creo comunque nuovi accordi più stabili. Sento anche che saranno accordi pensati per lo sviluppo futuro. Secondo me, ragazzi, arriva una bellissima proposta che probabilmente vi spaventa un po', da quanto sia bella mi verrebbe da dire. È come se appunto dopo 10 anni il livello successivo fosse o mettere su famiglia o sposarsi o comprare in casa insieme. È come se ci fosse questo qualche cosa, non dico di inevitabile perché non è una cosa scritta, però è come se fosse un po' l'uso comune, no? Il pensiero comune. Voi vi chiedete, ma sì, l'ho sempre pensato anch'io, però effettivamente, scusate, effettivamente voglio fare questo passaggio oppure no? Sono sicuro di creare una nuova stabilità oppure no? E secondo me sì, perché c'è un 6 di pentacoli. È come se lavoraste, lottaste per ottenere questo equilibrio, questa uguaglianza. Mm? Andiamo a vedere settore per settore, ragazzi. Partiamo dal lavoro. Se siete disoccupati, effettivamente con tutte queste belle carte può arrivare una proposta, secondo me è una proposta molto allettante, come dicevamo prima, però per qualche motivo avete paura, c'è come un sarò in grado. Vi faccio un esempio, devo iniziare questo nuovo lavoro, è un lavoro di responsabilità, è un lavoro dove magari devo, ehm, diciamo, mantenere una certa presenza e quindi ho come la necessità di investire del denaro per la mia immagine. Farò bene a investire questo denaro, farò male, mi serve, è come essere un po' tentati tra il lo faccio o non lo faccio, vale la pena o non vale la pena. Secondo me quello che vi spaventa è il tipo di contratto che si potrebbe creare, però vi dico, avete un 6 di pentacoli alla fine, quindi sarà uno scambio giusto, equo. Se doveste diventare dipendenti, fosse appunto un lavoro come dipendente, vi daranno la giusta busta paga. Se fosse un qualche cosa tra autonomi, perché non lo so, ci sono quelle persone che cercano manodopera, cercano aiuto, ma poi vi dovete aprire la partita IVA, no? Però comunque, anche se questo fosse il caso, c'è una collaborazione in equilibrio, tanto è il vostro tempo, tanto è la busta paga, cioè è una cosa degna. Quindi non vi fate spaventare anche se dovete aprire la partita IVA per ottenere questo lavoro, perché secondo me, e tenete presente che avete carte comunque di contratti a lungo termine, quindi tutto quello che inizia adesso secondo me si mantiene nel tempo. Per le persone che sono occupate, dunque, io credo che anche per voi sia un buon periodo. Potrebbero chiedervi di prendervi maggiori responsabilità. Ho sentito la parola turni, quindi potrebbe essere come cambiare i turni o farvi scegliere il turno che più preferite, per esempio. Però anche qui qualcuno potrebbe avere un avanzamento di carriera, potrebbe appunto essere richiesta una maggior responsabilità da parte vostra nel settore lavorativo, però la vedo bene e questo vi dà la possibilità di
pensare a quanto potete scalare in azienda in un futuro. Tenete presente che questo nuovo movimento, queste nuove energie vi stancheranno, quindi sarà molto importante per voi in questo nuovo inizio prendervi il giusto tempo per dormire, per riposare, per distrarvi, per divertirvi anche, perché anche quello è un nutrimento del cuore. Mentre per le persone che sono autonome, ragazzi, contratti a go go, cioè io vedo come un contratto super importante che potreste chiudere. Beh, chiudere, sì, beh, sì, anche chiudere qui a novembre. Potrebbero arrivare come delle novità, delle nuove offerte. Secondo me, anche nel vostro caso, nel caso abbiate dipendenti, la parte difficile è se per esempio fosse una fusione, propongono di comprare la vostra azienda. La parte difficile sarà portarvi dietro i dipendenti, piuttosto che, non lo so, arriva questo nuovo contratto di una casa grossa, di un'azienda grossa e voi avete bisogno di assumere personale quando magari è una cosa che non avete mai avuto intenzione di fare, sapete? C'è come un piccolo scoglio da superare, ma poi vedrete che le cose funzioneranno. Se parliamo di soldi, tenete un attimino stretta la cinghia a novembre, perché potrebbero esserci come delle questioni, non dico che siano imprevisti, però è come se all'ultimo decideste di investire di più magari nel marketing per la vostra azienda, potrebbero esserci delle spese a carico di qualche familiare, potrebbero esserci delle spese a carico della casa, che decidete di fare all'ultimo minuto. Non sono cose necessarie, non sono imprevisti, non sono rotture di mobili o di attrezzature, diciamo, però sono come scelte improvvise, per cui sento come delle spese in più, magari appunto per l'immagine, come dicevamo prima. Però niente di preoccupante e diciamo che alla fine del mese finisce comunque in equilibrio. Parliamo di amore. Per le relazioni dei single, cioè scusatemi, per i single, secondo me arriva qualcuno di molto interessante. Allora, per voi qui i casi sono due, perché ci sono due papi e un 10 di pentacoli. La persona potrebbe o andare dritta, cioè nel senso vi conoscete da 5 minuti, ma parlatevi subito di come sogna il matrimonio, di come sogna la famiglia, insomma, andare un po' veloce in questo senso. Oppure con i due papi potrebbe essere una persona sposata, anche perché anche qui abbiamo un 10 di pentacoli, quindi potrebbe essere una persona che ha già una realtà in piedi. Quindi qui questa parte della lettura è prendo o non prendo questa offerta, decido di frequentare o no questa persona, e vi dico che in qualsiasi caso, sia che sia una di quelle persone che parte a sprombattuto, piuttosto che caso B, persona con una realtà già in piedi, vi dirò che comunque è come se questa persona vi desse quella spinta in più, quell'apertura del cuore, quell'apertura di vedute, per cui vi dico che poi la relazione si può anche sviluppare in modo piuttosto sano con questo 6 di pentacoli alle spalle. Potrebbe esserci un po' di solitudine, cioè viviamo bene quando stiamo insieme, poi quando non ci si vede non ci si sente tanto, non ci si scambia tanto, però è più una cosa voluta, sia da voi che dall'altra persona, per la serie non cadiamo magari nell'errore di sentirci tutti i giorni e poi creare un'abitudine e andare avanti per abitudine. Magari frequentiamoci perché stiamo bene insieme, ma non creiamo subito l'abitudine fino a che non siamo ben convinti di voler continuare questa situazione. Per qualcuno la situazione in piedi che si ha non è tanto il matrimonio, ma come se ci fossero dei figli magari un po' problematici, c'è un qualche cosa che crea come un dubbio, un fermi tutti. Per le persone invece che sono in una relazione, ragazzi, questo mese potrebbe arrivare la proposta, ok? Quindi arriviamo al passo successivo della relazione, sposiamoci, andiamo a convivere, ehm,
vedo anelli ragazzi da tutte le parti. Sento che la cosa vi potrebbe scuotere effettivamente, non poco, però è come se devo lottare con me stesso, bisogna organizzare delle cose, bisogna capire come fare, se lo voglio, se non lo voglio, però durante il mese, secondo me, scorreranno un pochettino questi pensieri e per cui vi perderete in questi pensieri, ma nell'equilibrio comunque, eh. Quindi direi un po' di emozioni altalenanti e travolgenti, ma alla fine si trova comunque un accordo. Ok? Magari aiutami a gestire il panico. Per quello che riguarda le persone che sono in una relazione non ben definita, piuttosto che clandestina, allora per quelle non ben definite, cioè che non si capisce se siamo amici, conoscenti, se ci frequentiamo, se siamo fidanzati, non si capisce. Devo dire che c'è come anche qui un portare a galla e definire, dare un'etichetta se vogliamo alla relazione, mentre per le relazioni clandestine, anche qui ragazzi, devo dire che ci sono come dei passi in avanti. Mm, L'idea è che verso la fine si termini più in armonia verso fine mese. C'è come un portare a galla certi argomenti, certe tematiche importanti che o sì bisogna in un certo modo affrontare e vi vedo comunque lottare per quello che voi volete, però queste tematiche che o sì vanno affrontate, secondo me trovano una soluzione. Può essere il passiamo più tempo insieme, può essere il è ora di dire, che ne so, se fosse una relazione clandestina sul lavoro, nel senso che per esempio vi frequentate in un posto di lavoro dove non volete che si sappia, questo mese potrebbe essere quello giusto per iniziare a far sapere al mondo che vi state frequentando, per esempio. C'è comunque un rinnovato equilibrio, come se ci fosse proprio un nuovo inizio, un nuovo capitolo della relazione. Se dovessimo parlare di familiari e persone che sono vicino a voi, quindi amici, piuttosto che vicini di casa, piuttosto che colleghi, anche qua sento che il periodo scorre abbastanza fluido, scorre con nuovi progetti, ci sono come delle feste, delle manifestazioni da organizzare, ci sono come dei doveri familiari a cui dover accudire questo mese, però diciamo tutto nella norma sostanzialmente. Ehm, Andiamo a vedere, ragazzi, qualche carta di Osho, vediamo che cosa vi vogliono dire. Solitudine, che mi risuona molto con questo 4 di spade, e guarigione. Difatti, il 4 di spade è uno degli arcani minori della temperanza e fa riferimento alla guarigione ed è anche una carta che dice che per, diciamo, guarire dobbiamo isolarci. Parla di più di una guarigione psico-emotiva che non fisica. Questa carta a me ricorda la coerenza, il fatto di essere coerenti, quello che dico è quello che prova il mio cuore ed è quello che faccio, i tre livelli, mente, cuore, corpo. E comunque l'eremita è la carta del saggio, è colui che cerca la propria verità. Cosa vi fa star bene? Cosa avete bisogno di rettificare? Che equilibri avete bisogno di rettificare per essere in allineamento con voi stessi, per essere coerenti con voi stessi, per essere allineati con la vostra verità e trovare l'equilibrio effettivamente. Andiamo a vedere un altro oracolo e poi ho le meditazioni di Findorn. Fatemi sapere ragazzi nei commenti se vi risuona la lettura. Tutto ciò che brilla. Questa carta si può riassumere con il proverbio: non è tutto oro quello che luccica, per cui sì, vedo tanto entusiasmo, c'è come questo momento di confusione e di paura che vi potrebbe destabilizzare, però appunto si tratta di parlare, di aprire nuove strade, di lottare per quello che volete, di mettere certi punti in chiaro da subito e comunque vi dico che un nuovo equilibrio effettivamente arriverà.
Ok, andiamo a vedere una meditazione di Findorn. Spalanca il tuo cuore e ama tutta l'umanità, tutto il creato. Inoltrati nei regni più elevati, ove tutto è uno, e saprai cosa vuol dire assenza di separazione. Quando si è nella separazione è perché si è nell'ego. Io, tu, giusto, sbagliato, bello, brutto. Lascia perdere le cose di minore importanza, in modo che ciò che più importa possa manifestarsi. Sii consapevole della tua espansione e della tua crescita interiore. Riempi il cuore e la mente con la pace, l'amore, la serenità e la tranquillità. Fallo la sera prima di andare a letto come ultimo atto della giornata e poi al mattino come prima cosa al risveglio. Quando avrai imparato a fare così, questo meraviglioso stato di coscienza entrerà a far parte della tua vita quotidiana. Per fare davvero bene qualcosa ci vuole pratica. Sviluppa la volontà di praticare e continua ad esercitarti a vivere una vita pacifica e serena fino a raggiungere una padronanza tale che essa sarà parte di te. Comincia fin da ora. Entra nel silenzio, senti la pace e la serenità che scendono su di te senza che te ne accorga. In questo stato di pace perfetta chiedi e ricevi la mia benedizione. Poi vai, prosegui, animato dalla fede e dalla fiducia assoluta. Fai ciò che va fatto e sappi che io sarò con te lungo tutto il cammino e che tutto andrà per il meglio. Più è grande il tuo compito, più è grande è la fede ed il bisogno della mia benedizione. Impara a farmi entrare in ogni aspetto della tua vita, in modo che tutto sia benedetto da me. Non sono forse in ognuno di voi? Siine sempre conscio in ogni momento. Noi abbiamo dentro di noi una parte di Dio, è la scintilla divina con la quale, diciamo, prende vita la nostra anima. Bene, amici dei gemelli, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi abbia ispirato, che vi abbia dato spunti di riflessione. Fatemelo sapere qua sotto nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, mettete hype, iscrivetevi, condividete il video e se per caso volete iniziare un percorso di crescita con me, basato sul lavoro delle credenze limitanti, vi basta contattarmi via mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il tutto. Lo stesso lavoro sulle credenze limitanti lo potete fare anche da soli nella sezione degli abbonati. Anche lì tratto le credenze, come scovare le credenze, perché vi dico spesso che sono a livello subconscio, non siamo consapevoli di avere queste credenze che lavorano comunque dentro di noi. E poi andiamo a vedere come cambiare queste credenze, come trasformarle in credenze potenzianti. E in più c'è tutta una parte di metafisica e di metamedicina che serve, diciamo così, per completare la formazione, diciamo, dal punto di vista del mondo eterico, tutto quello che sono le energie sottili, insomma, vi spiego un po' tutto come funziona il non visibile, anche proprio per capire meglio come funziona la legge di manifestazione. Comunque, date un'occhiata ai titoli dei video, ragazzi, quelli sono pubblici, si vedono, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Detto questo, vi ringrazio di essere stati qui, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!